Smiles, Day, Insolente, Mulla, Mulla One, resta qui con me, Shanty, Sweet Sex, questi sono alcuni dei titoli delle canzoni che ho composto nel corso degli anni, alcune di queste le trovi nel mio cd autoprodotto Mulla and Smiles, il cd è stato autoprodotto nel 1998, alcune di queste song sono diventate delle canzoni diciamo importanti per me, è meravigliare, è entrata in una compilation, ha goduto delle edizioni della Manon SRL, è stata inserita nella compilation Giulietta Loves Romeo, resta qui con me, mi ha dato soddisfazioni perché ho avuto diritti d'autore da Rai3TV e Shanty da Rai1TV, insomma la vita in diretta, lo spazio ballando on the road perché io sono una cantatrice, ballerina, vuoi saperne di più? Comunque intanto diffondi le mie song online nei digital store Germana Shanty, Germana Sweet Sex e chiedimi il cd autoprodotto, così sentirei anche le altre.